fai? Te ne vai? Senti, dici? beh, lo so che ho sbagliato, che ti dovevo raccontare tutto subito, però non c'è stato il momento, cioè, avevo paura di perderti. Infatti, mi hai perso. Senti, ma dimmi una cosa. Ma l'hai obbligata tu a mentire? No, non proprio. Gli ho detto che ti avrei parlato presto, però non c'è stato il momento. Ha fatto tutto lei. Cioè, lo sai com'è fatta, no? È lei che è impulsiva, così si... A me non mi interessa, guarda. 2 settimane, capito? Chissà quante risate vi siete fatti tu e Chicco. Sembra che Chicco sia tuo Sì, fratello. Chicco è mio fratello. Sì, a dirla tutta, il barman che ha ritrovato Sofia è mio Scusa, padre, ma non faceva il mago? illusionista, è un illusionista. Sì, ogni tanto fa dei lavoretti così, per arrotondare. Senti, lo so che ho sbagliato, però pure tu almeno potevi essere... Scusa pure io. Adesso è colpa mia se tu mi hai mentito e non mi hai detto che avevi una figlia. No, no, no. Questa è solo colpa mia. Solo che tu sei tornata dal nulla. Mi hai fatto innamorare. E 2 secondi dopo mi hai detto che non volevi avere bambini tra i piedi. E tu lo sai quanto io ami Sofia. Senza di lei io non sarei quello che sono. Senti, guarda, è inutile che giustifichi. Io non vado via perché tu hai una figlia. Io vado perché tu sei un bugiardo, un ipocrita, un immaturo. E qui se c'è un bambino da mandare via a calci in culo, sei proprio tu.